Ciao a tutti, oggi andremo ad approfondire un album uscito da poco che sta già spopolando tra le riviste rock sul web. Sto parlando di You Always Been Here di Jaded Hearts Club. Mettiamo subito una cosa importante. Qui non parliamo di una vera band, ma di un vero e proprio supergruppo. Infatti questo progetto è composto da alcuni dei migliori personaggi della scena rock mondiale, come Matt Bellamy dei Muse, Graham Coxon dei Blur e il frontman dei Jazz Nick Chester. Il progetto è nato quasi per scherzo nel 2017 con la band che ha iniziato a dilettarsi in garage suonando cover dei Beatles in chiave più rock. Non è un caso che la band inizialmente si faceva chiamare Dr. Pepper Jaded Hearts Club Band, proprio in onore del capolavoro dei Beatles del 1967. Ma si sa che il successo con passaparole e con i social media non tarda ad arrivare quando hai nella tua band delle all-star della scena rock mondiale. Quindi ad un successo immediato con sold out in numerosi locali di Los Angeles, tanto da portare addirittura Sir Paul McCartney nel 2018 ad accompagnare la loro esibizione ad un evento dedicato alla figlia Stella McCartney. Tuttavia, poco a poco questo project dedicato solo ai Beatles iniziò anche ad espandersi ad altri artisti della Motown Records come Cream, The Who e The Kinks. E fu così che nel 2019 nacque l'idea di registrare un album sia di cover di rock and roll che di pezzi tratti dal catalogo della Motown Records. E torniamo ai giorni nostri con questo primo album composto in prevalenza di cover di musica soul. Esattamente, è proprio questa la grandezza di questo album, e cioè provvedere alla trasformazione olistica di pezzi degli anni 60 e 70 senza alcuna chitarra o assolo in rock songs moderne, attuali e soprattutto potenti. Sì, perché l'album in generale ha uno stile che recupera quasi in toto le sonorità dei Jet, Are You Gonna Be My Girl, con la voce graffiante di Nick Chester, in alcuni quella più riflessiva di Bellamy. Ad aprile e maggio 2020 il gruppo ha rilasciato i primi due singoli, entrambi pezzacci di puro hard rock. In basso ritroverete i link per i due video. Tuttavia il top dell'album l'abbiamo sicuramente con il pezzo singolo Shout I'll Be There, canzone pop soul del lontano 1966, qui del tutto trasformata in una super hit davvero potentissima, una vera bomba. Provate ad ascoltare la traccia originale e poi cliccate sul video che troverete sempre in basso per vedere che lavoraccio di rielaborazione c'è stato, davvero top. Proseguendo all'interno dell'album troviamo anche una ballad, ovvero I Put a Spell on You, addirittura del 1956 e qui riarrangiata in una incredibile hard rock ballad. Non voglio esagerare con i paragoni, ma la voce di Chester, le chitarre distorte e l'impostazione ritmica del pezzo fanno ricordare quasi in toto Sin I've Been Loving You dei Led Zeppelin, davvero da brividi, quindi altro pezzone. Ma veniamo anche a ciò che non mi è piaciuto. Sicuramente abbiamo Have Love Will Travel e Fever. La prima è una cover di Richard Berry del 1959 che sinceramente non mi ha fatto per nulla impazzire. È un pezzo abbastanza ritmato, con la voce questa volta a Miles Kane, che svolge il suo compitino ma nulla di più. Invece Fever è una cover del 1958 di Peggy Lee ed è cantata dal singer dei Muse Bellamy, quasi a cappella, una sorta di madness un po' svuotata da tutti gli effetti che la caratterizzavano. Scelta a mio parere del tutto in controtendenza e incoerente con l'intero svolgimento dell'album, ma ai posteri larga sentenza.
Infine, menzione d'onore non può che andare all'unica cover dei Beatles, Money That's All I Want, del 1963. Premettiamo che questo pezzo non fu scritto dai 4 di Liverpool, ma all'epoca rappresentava già una cover di un certo Ballad Song del 1959. Ora amici, avete visto dei video che i Jaded hanno reinterpretato dal vivo le più svariate tracce dei Beatles? E quindi la domanda è la seguente: come è possibile che nel loro primo album ufficiale vanno a coverizzare proprio una cover di una cover? Avevano una scelta enorme, come ad esempio Back in USSI oppure la più famosa Helter Skelter, che a mio parere sarebbe stata del tutto perfetta per questo album, ma hanno preferito Money, che oltre a qualche assolo alla fine sembra quasi una fotocopia dell'originale. Volendo abbozzare una risposta la potremmo ricavare dalle liriche. È con questo dubbio che concludo dicendo che a mio parere questo è un album davvero a metà tra il capolavoro e la quasi noia, con pezzi davvero memorabili e altri che sicuramente non verranno ricordati in futuro. Tuttavia non ci saremmo mai aspettati da una band nata per gioco, che ne avrebbe fatta di strada e che addirittura sarebbe potuta arrivare ad emozionarci musicalmente con delle cover. Quindi il voto è un 7,5 pieno. Se volete ricevere le notifiche per le prossime recensioni iscrivetevi al link che trovate qui in basso. Alla prossima, ciao!